rapporti. 30 operatori internazionali provenienti dal sud-est asiatico e 53 aziende in dialogo su opportunità e soluzioni che possono avere un reciproco beneficio. Un mercato enorme e giovane che può aprire orizzonti all'export e al business delle imprese che oggi sono costrette per eventi di geopolitica o di dazi trampiani a reindirizzare produzioni, approvvigionamenti ed esportazioni. Abbiamo due elementi, tantissima popolazione ma anche tanta italianità. Questo mi riferisco ad esempio all'Australia, tanta popolazione in Cina, in India, Giappone, mercati interessanti per noi, per il Made in Italy che ha un suo appeal molto importante, e quindi dare ai nostri imprenditori una prospettiva e una visione di questi mercati è dovere da parte del sistema camerale, quindi di Assocamere Estera, che è la Camera italiana nel mondo, la Camera di Treviso e Belluno, e ovviamente tramite Venice Promise, che è l'agenzia deputata a sviluppare questi progetti. Una presenza bassa finora, quella italiani nei mercati asiatici, vuoi per la distanza fisica, vuoi per la poca conoscenza, ma le cose stanno per cambiare. Però adesso ci facciamo forti, tra virgolette, con i nuovi accordi che il governo italiano ha sviluppato con l'India e dell'accordo europeo con l'Australia. Quindi ci sono, credo veramente, se l'imprenditore le sa cogliere, tante opportunità, visto che i mercati, direi, domestici come quello europeo, il mercato americano con dazi e non dazi, eccetera, sta mettendo un po' forte in crisi. Poi ci sono ovviamente, dico ovviamente perché purtroppo ogni giorno ce n'è una, queste tensioni internazionali, guerre e quant'altro, che fanno sì che i consumi in Europa, in questi paesi, siano contenuti, insomma. La Camera di Commercio di Treviso e Belluno e Venice Promex hanno invitato a Castelbrando, a Cison di Valmarino, operatori di Thailandia, Vietnam, Filippine, Cina, Giappone, India, Singapore, Corea del Sud e Australia. Se escludiamo l'agroalimentare, che cammina su un altro pianeta, c'è spazio per tutti per crescere e implementare le opportunità. Abbiamo delle eccellenze, ne cito alcune. Il settore aerospaziale, ad esempio, è un settore che è in grande espansione e noi avevamo iniziato come Venice Promise ad affrontarlo nel 2018-2019. Poi abbiamo il settore biomedicale, altro settore importante, e poi abbiamo il settore ovviamente straconosciuto della meccanica, metalmeccanica, e adesso, ad esempio, in questi giorni durante questo forum ha ripreso forma in modo molto importante il settore del mobile arredamento, intendendo per questo il grande valore del design italiano e quindi anche delle opportunità di mercato.